Più non mi appartiene questo tempo che toglie ogni speranza al futuro, che divora le radici della storia, che assale tacito ogni momento lasciando pensieri d'amore, dove le anime si confessano non più dai preti ma su Facebook, nei confessionali di case televisive come fossero già all'inferno, che non grida alla distruzione di una villa antica, di una torre merlata, un mondo dove la natura fuori ci inquina, dentro ci fa marcire. Forse Dio è morto, l'usura ride, le sue vittime, mentre la borsa a Wall Street applaude il divino denaro. Tace il poeta, la nota del musicista, il pittore con il pennello, non tocca più colore, lo scultore il suo scalpellino, solo la tua parola mi sostiene.